A Tortorici, antichissima città adagiata in una suggestiva vallata del Parco dei Nebrodi, è la festa del Santo Patrono. La grande campana di San Sebastiano, certamente fusa in una delle antiche e rinomate fonderie di Tortorici, da circa 20 giorni, secondo una tradizione paesana, fa sentire i suoi rintocchi anche nelle lontane borgate. La festa di San Sebastiano si svolge ogni anno in due momenti ben distinti. La festa di gennaio, detta anche festa lunga, dalla durata di un mese circa, e la festa corta, che si celebra in maggio in un solo giorno. Durante la festa lunga, prima della canonica data del 20 gennaio, giorno in cui la Chiesa ricorda San Sebastiano, si svolgono numerose manifestazioni, pagane e di fede, legate al culto del santo. La prima manifestazione è la Bula, una singolare processione con delle torce realizzate con steli secchi di ampelodesmo. Questo rito di chiara origine pagana sembra voglia richiamare alla memoria antichissimi riti agresti propiziatori. La domenica prima della festa molti abitanti delle numerosissime contrade scendono in paese portando in processione numerosi rami di alloro e trifoglio. È la processione d'Uddaur. Questo rito sembra voglia rievocare il bosco di Alloro, sacro ad Adone, divinità greca legata al rinnovamento della natura, dove San Sebastiano fu martirizzato. È chiaro si tratti ancora una volta di una visione che riflette il tentativo di dare nel tempo una spiegazione religiosa ad una parte della festa intrisa di chiari residui paganeggianti. Due sere prima della festa è il momento della fuitina della vara. Questo antichissimo rito di difficile interpretazione probabilmente rievoca un furto delle reliquie perpetrato molti secoli fa.